novella seduta su un divano con i capelli color del grano e un rametto di lavanda nella mano è così che immagino la donna mia come un sogno che profuma di poesia due occhi verdi che hanno visto il mondo da new york a portorotondo da barcellona fino a dublino passando chissà un giorno per pechino ha conosciuto gente di ogni tipo e razza e ad ognuno ha regalato una carezza un bicchiere di buon vino di fronte al camino e un libro appoggiato al suo cuscino mentre ascolta una canzone delicata dedicata ad una terra tormentata riflette sul senso della vita e la salita non le pare mai finita è piena di malinconia la donna mia per due batuffoli di neve volati via in questo immenso posto dove niente è giusto e il disordine regna sovrano lei è lì apporgermi la sua mano e mentre legge murakami mi guarda e mi chiede mi ami